Chi è stato? Chi è stato? Eh? Chi è stato? Chi è stato? Chi è stato? Eh, Sansone, chi è stato a fare questo? Eh? Chi è stato? Sansone, chi è stato? Eh? Chi è stato? Chi è stato, Sansone? Chi è fatto? Chi ha fatto questo? Chi è stato? Chi è stato? Sei stato tu? Ma non si fa! Eh? A rompermi tutte le calze, sei stato tu? Eh?